Benvenuti all'appuntamento Tecnologie ed Innovazione. Oggi in studio con me c'ho Matteo Di Teodoro del gruppo Schneider. Ciao Matteo e benvenuto. Ciao Riccardo, grazie di darci questo spazio perché è molto interessante. Allora Matteo, sei parte del gruppo Schneider, all'interno del gruppo di cosa ti occupi? Allora io sono responsabile di una parte di prodotti ovviamente che un'azienda grande come Schneider fa. In particolare mi occupo di dispositivi dedicati alla Home and Building Automation. Ok, quindi alla Building Home Automation, un settore molto importante all'interno del gruppo. Sì, un settore direi strategico oggi come oggi, nel senso che è la chiave, diciamo, per entrare spesso in progetti che coinvolgono appunto grandi edifici che ad oggi vengono progettati praticamente sempre in modo da essere smart. Assolutamente. E quindi da avere un'automazione che permette di gestire, volendo, tutte le funzioni all'interno dell'edificio. Parliamo con te della parte healthcare, della parte diciamo più dedicata alle utenze deboli, agli anziani, alle persone con disabilità, perché anche in questo settore Schneider è molto attiva, sia nella fase di progetto e di ideazione che di realizzazione. Raccontami qualcosa di questo parte. Sì, innanzitutto è una parte ovviamente di quello che è il mondo della building automation, di tutto quello che magari non riguarda in questo caso tanto il privato, anche se ovviamente le residenze per i disabili per esempio lo sono, però abbiamo una divisione che si occupa in particolare di strutture come l'RSA, come le cliniche, come le residenze per anziani dove possono essere assistiti. E in questo caso ovviamente le funzioni all'interno di questi ambienti devono essere in primis ovviamente tutte automatizzate. Assolutamente. Per essere gestite in maniera digitale. Quindi non più alla vecchia, ma con delle interfacce utente che possono cambiare a seconda della possibilità, diciamo, che l'utilizzatore ha di comandare queste funzioni. Partiamo dall'inizio, quindi si parla di progettazione, una progettazione un po' innovativa, nuova rispetto a quella che era la vecchia progettazione. La progettazione è fondamentale e c'è un aspetto in particolare che sarebbe utile valutare in tutte le realizzazioni. Il bello di impianti di questo tipo è che i punti di comando, quindi l'esperienza che l'utente ha nel gestire le funzioni, variano tantissimo. Si parte da una base che è quella del pulsante tipico per accendere una luce, fino ad arrivare a interfacce che ad oggi risultano già di uso più comune, per esempio il comando vocale. Adesso è di moda, no? Perché ci sono grandi player che hanno offerto dispositivi di questo tipo. Sì, è una tecnologia che sta crescendo molto. Ovviamente è da anni che una tecnologia del genere è utilizzata qualora ci fossero difficoltà motorie, no? O nel raggiungere punti di comando. Ad oggi la tecnologia è più fruibile. Quindi addirittura, se vogliamo, è più accessibile, ecco, a tutti quanti. C'è una tecnologia che è la tecnologia Connex, KNX, è una tecnologia che si sta diffondendo moltissimo nella building. Sì. E voi producete appunto tutti dei sistemi che vanno con questo bus, chiamiamolo così. È un linguaggio di comunicazione. Esatto. Schneider Electric è una delle poche aziende che utilizza solo dei protocolli standard, quindi dei sistemi che ovviamente possono coesistere all'interno dell'edificio, che possono dialogare ed è il lavoro appunto dei system integrator, quello di andare a creare all'interno di un edificio l'integrazione di più sistemi, perché solo dall'integrazione viene fuori l'efficienza energetica e il vero comfort di coloro che possono vivere. Hai parlato di sistema integrator, è molto interessante perché è un'altra figura importante che è nata, in Italia si sta sviluppando e voi li aiutate, diciamo, a crescere con la vostra formazione. Sì, abbiamo ovviamente una formazione tecnica attiva praticamente su tutti i prodotti che facciamo. Ovviamente oggi come oggi le tecnologie digitali sono quelle che necessitano di un supporto maggiore dal punto di vista della formazione tecnica, perché i tecnici attuali non hanno visto queste cose a scuola, perché sono cose talmente nuove e veloci, e quindi ovviamente dobbiamo assolutamente noi come produttori, ma questo vale per tutte le tecnologie, dare supporto formativo per sviluppare poi il mercato. di queste cose. Mi piace molto il concetto di interfaccia utente semplificata che aiuti, in questo momento stiamo parlando di persone anziane, no? Quindi di persone che hanno delle problematiche.
Quanto è importante appunto lo strumento dallo smartphone fino a strumenti un pochino più semplici, magari del telefono, che aiutano tutta la vita quotidiana? Allora, ci sono alcune tecnologie, alcuni dispositivi che probabilmente oggi, una volta che si conoscono, diventano necessari, fondamentali. Per esempio, adesso stiamo proponendo, proprio con il Dipartimento Healthcare, dei sensori che rilevano la presenza all'interno degli ambienti, e questi dati che vengono prelevati riescono a essere analizzati e gestiti tramite degli algoritmi praticamente di intelligenza artificiale. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che si riesce a capire ovviamente se la presenza di una persona all'interno della stanza è una situazione normale o no. Quindi se una persona anziana che è abituata ad alzarsi tutte le mattine alle 7, una mattina non si alza alle 7 ma magari a un orario più alto, se si vuole si può gestire un allarme per poi far intervenire, per esempio nel caso delle residenze assistite, un infermiero o qualcuno che controlli. Quindi momenti di vita quotidiana, no? Normali, monitorati, certo, tra virgolette, gestiti da una tecnologia che non è invasiva, quindi una tecnologia che insomma, è normale, insomma, sta lì. Infatti queste cose qua sono un po' da vedere nella loro semplicità, nell'utilizzo che devono avere tutti i giorni, perché dietro ci sta ovviamente un lavoro di ricerca nell'andare a gestire le diverse funzioni, ma in realtà poi le persone devono poterle utilizzare in maniera semplice. Non dobbiamo fare formazione al cliente finale, perché certo, sennò non certo. Quindi abbiamo traslato un po' quella che è la building che si considera anche di alto livello, no? In maniera anche sbagliata, perché poi la building è qualcosa che sempre di più è presente in tutte le case, anche più o meno piccole, insomma. E quindi la portiamo su un mondo molto importante, che è appunto l'assistenza e l'aiuto Per fare un altro esempio, tutte le funzioni all'interno di un'abitazione, luci, tapparelle, ovviamente nel caso in cui ci sia una disabilità anche i varchi, quindi vuol dire le porte, devono essere magari motorizzate. Certo. E quindi se la disabilità comporta di non poter andare a gestire dei comandi a parete, si delocalizza il comando, per esempio, su una carrozzella oppure addosso alla persona. Questa cosa è facilmente realizzabile proprio se l'architettura di quell'impianto è stato pensato per quell'utilizzo lì. Quindi è fondamentale che l'impianto, che la residenza sia stata pensata per essere utilizzata in questo modo. Tu, Matteo, giri tutta l'Italia, fammi una fotografia dei progettisti e dei sistemi integrator. Stanno seguendo un po' di linee guida, no? Che li portate? Sì, ognuno a loro modo, ovviamente con le varie sfumature che ci possono essere in tutte le parti d'Italia, però devo dire che per esempio l'anno scorso abbiamo attivato un corso molto importante dedicato proprio alla building automation, alla progettazione di impianti a protocollo KNX, un corso dedicato ai progettisti, e abbiamo avuto una grossa affluenza. Questa cosa negli anni passati non era stata percepita. Vuol dire che anche a livello di progettazione adesso comincia a essere necessaria una preparazione. Sì, la nostra popolazione, tantomeno in Italia, gli anziani stanno crescendo di numero, e quindi questa è un'esigenza fondamentale. Ecco, un'altra cosa interessante è che l'impianto smart è un impianto che negli anni può cambiare. Ma non cambia nel senso che l'architettura deve essere stravolta, ma come dicevo prima, quella che è l'interfaccia utente, quindi i comandi per gestire le funzioni, possono seguire l'evoluzione di una persona. Perché possono essere riprogrammati, cioè c'è un sistema di programmazione, un software che si chiama ETS, credo nel caso di KNX, nel caso del KNX, che permette di riprogrammare certi dispositivi. Esatto, sì, perché KNX, come dicevo prima, è uno standard condiviso ovviamente da più produttori, e questo è il bello, che possiamo già integrare utilizzando questo software che si chiama ETS diverse funzionalità e quindi creare un impianto integrato. Ci tengo a dire che come Schneider Electric abbiamo creato un software che si chiama eConfigure, e questo è un software che rende un po' più semplice la programmazione, che comunque potrà essere sempre implementata con nuove funzioni per appunto introdurre quelle funzionalità per esempio dedicate a disabili o anziani, però permette anche all'installatore
di poter fornire questo servizio, l'installazione e la configurazione, non solamente il System Integrator che viene coinvolto ovviamente in impianti più complessi, ma anche l'installatore con un software praticamente grafico in grado di gestire la programmazione in maniera semplice, aiuta a diffondere. Sì, perché questo era un punto un po' dolente, no? Sulla parte di programmazione, che molti installatori, causa il loro lavoro tutti i giorni impegnati, un po' di formazione riescono a farla un pochino meno, quindi avevamo bisogno di qualche strumento un po' più semplice. Quindi questo, diciamo, sì, questo strumento qua, iConfigure, è fondamentale perché in realtà rende possibile la creazione degli impianti, rende possibile al professionista di imparare a conoscere i dispositivi mentre crea il suo primo impianto. Certo. E da lì può poi crescere e quindi utilizzare anche altre tecnologie, integrarle e appunto lavorare anche sugli impianti che aveva fatto lui precedentemente. Quindi... Sì, perché c'è anche questo discorso di adeguamento, no? Degli impianti, che ci sono molte strutture già esistenti che possono adeguarsi. Ovvio, siamo arrivati già a una situazione in cui abbiamo il rinnovamento degli impianti domotici già fatti. Qualche anno prima. Quindi impianti che avevano magari dei pulsanti di un certo tipo e il cliente oggi vede delle interfacce nuove, touch, come quelle che vediamo per esempio nelle immagini dietro, e vuole rinnovare. Questa cosa è possibile perché la tecnologia lo permette, basta sostituire l'interfaccia utente, come nel caso degli esempi che facevamo prima. No, mi piace moltissimo questo aspetto legato appunto a case di cura, a persone che hanno purtroppo difficoltà, no? Quindi di gestione della vita quotidiana. Schneider in questo ha creato un'unità proprio di lavoro che all'interno, no, Esatto, sì, soprattutto orientate alla proposta commerciale, perché è una proposta molto, molto specializzata, insomma. Anche gli interlocutori sono interlocutori che cercano una certa preparazione. Io dico sempre che gli impianti per persone disabili, quindi con difficoltà nell'utilizzare le funzioni, devono essere impianti di top, insomma la Ferrari, diciamo, degli impianti domotici, perché nulla è fatto per avere magari una bella casa con delle luci colorate. Viene fatto tutto perché pensando a come deve essere comandato l'impianto, quindi è fondamentale la progettazione. Anche solo la sola gestione delle luci, no? Che prima era lasciata così, si accende una luce e si spenge, ora invece ci sono sensori di presenza, ci sono regolatori di luminosità, quindi io posso gestire la luce naturale, quella artificiale, quindi posso lavorare anche sulla qualità della luce in casa, non solo acceso spento, non solo regolandola a livello di intensità, ma anche di colore. Assolutamente. E i prossimi obiettivi di Schneider, diciamo così, del vostro comparto, del vostro gruppo di lavoro, quali sono? O tuoi, nel senso, ci piace un po' chiedere questa domanda nel futuro, no? Cosa volete fare? Digitalizzare il più possibile, quindi rendere possibile il controllo, il monitoraggio dei dati legati all'energia utilizzata, legati anche alla modalità in cui viene vissuto un impianto, perché in realtà l'edificio, proprio grazie all'intelligenza artificiale, che non sono altro che degli algoritmi che permettono alle funzioni di automodificarsi, questo può generare veramente un'efficacia incredibile, totale nell'impianto. Un'esperienza completamente nuova nell'approccio alla gestione. E dei veri risultati tangibili dal punto di vista del risparmio energetico e, ripeto, anche del comfort all'interno degli ambienti. Sì, perché anche il discorso del risparmio energetico è un tema enorme, di cui se ne parla tanto, si fa ancora molto poco, però è fondamentale. Sì, l'energia va gestita in un certo modo e utilizzando questi strumenti è possibile gestirla più facilmente, ma in maniera molto più efficace. Allora Matteo, io ti ringrazio di questa bella chiacchierata che abbiamo fatto e vi do a tutti appuntamento al prossimo incontro di tecnologia e di innovazione.